Ma sicuramente Scafati viene da una sconfitta in casa con Reggio Calabria che sicuramente non è stata così indolore sotto il profilo emotivo e sotto il profilo della classifica, quindi è chiaro che mi aspetto una squadra arrabbiata, una squadra con grande determinazione, una squadra che vorrà recuperare immediatamente con una vittoria in trasferta questo scivolone casalingo. C'è ancora il grosso punto di domanda sulla disponibilità di Sherrod o meno per questa partita, ma è chiaro che il roster di cui dispone Perdichizzi è certamente molto impreziosito da questo americano, ma è di una solidità totale e quindi ci sono i presupposti per un'avversaria che sia comunque fortemente competitiva e di alto livello. È chiaro che la continuità è l'aspetto che ti consente, no, di risalire veramente in classifica, di prendere una posizione di maggiore prestigio e di maggiore serenità, perché passare da una vittoria a una sconfitta certo muove la classifica, ma non ti dà mai, no, quel passo in più, quell'allungo di cui probabilmente in questo momento avremmo bisogno per assestarci nella fascia playoff che abbiamo così riagganciato con la vittoria di Cagliari. È chiaro anche che la continuità parte dalla possibilità di avere una fra virgolette continuità di lavoro con lo stesso gruppo, cosa che noi a partire da dicembre in poi, ma anche prima col problema di Rotondo, ma da dicembre in poi non abbiamo finora mai avuto. Adesso ci stiamo ristrutturando con l'assenza di Ruben, sarà la prima partita che giocheremo senza di lui, perché comunque a Cagliari era disponibile e ha fatto dei minuti importanti, per cui è chiaro che dobbiamo essere capaci di trovare questa continuità di risultati anche a fronte di una variazione continua e costante degli assetti in campo.